Mannaggia quanta fame oggi, aspetta che mi mangio un po' di terra, ok, ah che buona, che buona, si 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 Ma, Steph! Si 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 si, è proprio buona la terra Uno, che accidenti stai dicendo? Due, che accidenti stai combinando, Steph? Te ne vado tutta l'erbetta, stai fermo! Benvenuto in questo nuovo video di Minecraft Che succede? Allora, quest'oggi, mia cara Fede, mangeremo tutti i blocchi di Minecraft Come tutti i blocchi di Minecraft? Tutti i blocchi di Minecraft Ma appena mangiato della terra, che schifo Eh, non vuoi mangiare anche tu la terra? No, per niente Ti aspetta, te la regalo No, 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 Steph, no, grazie, no, grazie Ho molta fame, ma voglio del cibo vero Mangia, è buona, Fede No, non la voglio Fidati di me Non la voglio Fidati, guarda che buona Ma dai, distruggo tutto pure io, sto ferma Sto ferma, sto ferma, oltretutto non sfama neanche tanto Beh, ma è terra, cosa pretendi? Eh, quindi va pure schifo, mi fa mangiare la terra Magari forse preferiresti mangiare della legna? Steph, ti devo rispondere? Sì, grazie Oh, dimmi, no Sì, ecco, no, la risposta è no Beh, la legna è croccante Che male Prenda a botte oggi Maledetta infame Dai, mangiamo un po' di legna Su, da brava Allora, prendiamo un pochino di... Aspetta Questa non è la legna che piace a me Aspetta, aspetta, aspetta Ci serve della legna di un altro tipo, Fede Questa io non la mangio Dici? Serve la legna classica Quella è molto più buona Non sei esperto di legna, tu? No, per niente Quella sta di muffa Quindi non va bene Invece questa qui Forse è un legno più duro Quindi non riesci a masticarlo Questa è molto... No, no, sapevo di muffa Perché è sempre all'ombra Quegli alberi sono più grandi Invece questa è molto più buona Tenga, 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 tenga Dai, Steph Non mi ringraziare Vabbè Io non so che dire Ma sono invisibile? O sono diventato un albero? Vedete un albero? Come sono un albero? Non l'avevo capito No, non ci credo Ma non ci credo Buongiorno, eh Allora, aspetta Se sto fermo è bellissimo Guarda È un alberello Lo diresti mai che sono io? No, mi è finito l'effetto Io non l'avevo capito Però poi mi sono vista scomparire le mani Ho fatto sono invisibile Dimmi che non è bellissimo oggi E invece poi mi guardo vedere un albero Vabbè Allora, gli effetti sono bellissimi Però ho bisogno di una mano Cosa? E io non ho fame Come non hai fame? Hovi un pugno Vedi, io sono fortunata, Steph Ho sempre fame Un altro pugno Ancora? Sì, sì, sì Più mi picchi Più mi viene fame Lo sanno tutti È il mio sogno No, non è da girare Allora, io voglio essere un alberello nella costa Quindi la mia posizione Aspetta che tolgo anche le erbacce Perché non mi devono disturbare Io sarò un alberello che sta qua Sei pronta? Vai Allora Alberello in azione Sei storto Però mettiti dritto Aspetta No, no Dall'altra parte Come sono? Stortissimo Aspetta Dai, io ce l'ho fatta Ora sono giusto No, sei stortissimo, Steph Ma ti vedi? Così Ecco, un po' più dritto Vabbè, dai, va bene Nessuno noterebbe mai questo bellissimo alberello Ma io non posso mangiare Ecco Ti levo anche l'effetto, scusa Maledetta infame Pensavo di poter prendere l'alberello e mangiare Diciamo nei commenti alberello, Steph Ma non sono più un alberello per colpa di Fere Vabbè, lo fanno lo stesso Non ti preoccupare Adesso E sai cos'altro c'entra con gli alberi, Fere? Eh Il libro delle meraviglie Che compare adesso nel cielo Lo trovate in tutte le librerie d'Italia E anche su Amazon Link in descrizione Fere Si può mangiare la sabbia? No Metti giù Fere Perché no? Fere Dai, voglio provare a mangiare Andiamo nell'ordine che è inventato Ok Tieni Allora Ma questa la buttiamo via Ok Allora Ancora la legna Come ancora la legna? Ancora la legna Ma io voglio mangiare la sabbia Cos'altro c'è con la legna, Fere? Non lo so Il crafting No Ancora prima Il log lo cambi? Cioè trasformi il legno e lo lavori? Esatto Vado? Vai No No Sono una casettina Ma io non ci credo Fere Ma dove stiamo finiti oggi? Prova ad entrare nella porta Non credo faccia Prova ad entrare nella porta, Fere No, non posso, Stef La casetta Steffo Benvenuta alla casetta Steffo, Fere Allora, le porte non vanno aperte Perché in realtà ci puoi passare attraverso Eh, è finita la casetta Steffo Aspetta, aspetta Fere, c'è un albero lì Attenso Allora Benvenuti nella casetta, Fere Ecco, faccio così Non ci si sta un gran che bene Te l'ho detto È un po' scomoda Vabbè, però Apprezziamo Bella casetta, Fere Grazie, grazie Quella è redatta molto bene, vedo La voglia Qua lo torno normale, ok Tra poco, per fortuna Ciao Eccomi Vedi che non aveva senso mangiare prima di tutto la sabbia? Oh no Posso mangiare i semini? Fere No Fere No, i semini sono gli uomini Quando impariamo le cose? Allora Ancora la legna Di nuovo È certo Dimmi cosa devo fare, io ne ho No, non è vero, l'ho mangiata tutta Trasforma Ok Pippi Poi facciamo così Ce ne andate vicino prima Ok, quindi il crafting Brava Crafting table in azione Tap Oh mio Dio Sto craftando oggetti L'ho capito Aspetta che lo faccio anch'io Il nethery tail Oh mio Dio Il piccone di nethery Non ci credo mai nella vita Cos'ho fatto? Sto facendo cose stranissime No Ma guarda tutte le cose che ho Ragazzi è fuori di testa Questo è fuori di testa Chi è che non ti fa danno adesso? Aspetta un attimo Che adesso vediamo chi è più forte Allora Io Questo Mi è andato un po' sfiga Ho sempre le stesse cose Accidenti Anche io Purtroppo sì Mi sono capitate molto simili Ammetto Ok Posso fare così Però abbiamo un'ascia Se ci serve qualcosa La mia spada migliore È il ferro Guarda questo Bello Bello Che cosa? Il piccone così di nethery E anche io ce l'ho Ma io anche Lascia Io lascio ce l'ho di ferro Eh vedi Cioè anzi di pietra Scusa ancora peggio Cazzissima proprio Ok Abbiamo fatto anche la crafting table Adesso mia cara fede Passiamo agli oggetti Un pochettino più duri Ok Ok Hai mai provato a mangiare le pietre? No No? Ovviamente Allora oggi sarà la prima volta Che mangerai della pietra Tieni Fere Buona pietra Non sono molto fiduciosa Gnam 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 Vabbè ormai Steph? Non lo so Non c'è successo nulla stavolta? Vero? Stiamo bene secondo me Che è stato? Oh mio Dio Aiuto È quando saltiamo È quando salti È quando salti È perché pesiamo troppo Esatto Ho preso cinque infarti Ho perso due anni di vita Anch'io Ma io l'ho capito Perché quando ti ho dato un colpo E ti ho visto saltare all'indietro Ho capito che era quello E non perché io ti avessi dato un colpo Quindi ho iniziato a saltare E si è rotto tutto Allora secondo me Non sapendo Dobbiamo riprovarlo Esatto Cioè è giusto così Ci sei? Sei pronta? Ne hai? Sì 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 Vado Vai Ponzi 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 Spacco tutto in giro Fin dove posso arrivare? Fin dove posso arrivare? No non riesco a risalire Ai diamanti Ai diamanti Guardate che delirio Mi vedi? Mi sto autodistruggendo le cose attorno No è finito l'effetto Aspetta che ne mangio dell'altra Sei arrivato ai diamanti? No voglio arrivare ai diamanti Ma che cavolo è? Secondo me è bellissimo Dov'è quella matta? Vieni qua Sei vicino Affacciati Sono molto fossato Guardala Guardami Guarda che matta che è Sta continuando Arriva ai diamanti Bene ma perché devi sempre pensare ai diamanti? Ci arrivo ci arrivo tranquillo eh Basta Appena trovo un diamante risalgo Questa volta la crafting table non la devo mangiare Ma semplicemente ci serve Non ho più fame Dobbiamo creare la fornace Ovviamente 17 Signori qua Lo sappiamo tutti che le coincidenze non esistono E' un piano di fesseria Nell'inventario Dobbiamo Fare in questo modo Allora Prima di tutto Ci mangiamo la sabbia Ecco finalmente la sabbia Aspetta però Perché nel mentre Metto a cuocere Anche del vetro Che ci servirà dopo Allora Tieni uno di sabbia Ce l'ho già Ok Pronta? Sì Non ho fame Scusa Non ho fame Emma Non è la soluzione sempre picchiarmi eh Cos'è successo? Non lo so Qualcosa ti deve essere successo? Galleggi? Cammini sull'acqua? No Ti ho visto camminare sull'acqua Oh mio Dio Oh mamma mia Ma saltelo tantissimo Ho notato Popò Io non riesco a mangiarla Steph Non ho fame E' finito l'effetto Ficchiami Aspetta aspetta Allora Sicura? E' certo Basta così Hai visto che potenza? Eeeh Allora Noi Ecco qua Finalmente è ceso Quindi Tata Salto E cado anche più lentamente Vediamo Ho un doppio effetto bellissimo Tata Ficchissimo Ah carino ma non bellissimo Cioè Rispetto Rispetto ad altri Però è carino ci sta Mica tutto deve essere esagerato No Beh però Insomma Carino Allora Fere Vetro Ci sei? Sì Pronti? Pronti Invisibile Togliti l'armatura Togliti l'armatura Oh mio Dio Ah io già che lo so Buttiamo tutto adesso Eh però aspetta Devo buttare un botto di roba Per togliere l'armatura Non ho più spazio Non ci riusciamo E ci togliamo già l'armatura Quindi mangiare vetro Una spada in diamante Ti sta inseguendo Perché però Anche uno di vita Non avevi notato Che è un cuore? No Eh no È solo un cuore È pericolosissima Eh sì Eh sì Assolutamente Ma è bellissimo Dov'è? Dov'è il maledetto? Tanto prima Poi ti scade l'effetto Rieccomi Guardalo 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 Mi fa amore Allora Andiamo avanti Veramente bellissimi Fornace E noi ce l'abbiamo anche Già pronta Qua Ok E però ne abbiamo una Eh infatti Aspetta ti creo la seconda Eh infatti guarda io sono piena di pietra Eh se si riesce a servire Ok ma vabbè te l'ho creata Te l'ho creata Tieni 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 Grazie Io non ho fame Allora Ma dai Steph Io sì Eh bene lo sai No non c'è bisogno da me Oh io ho già fame Vado senza di te Dai No Aspetta che mi libero l'inventario Liberati l'inventario Steph Questa roba è incredibile Butta tutto Io prima di mangiarla butto tutto ragazzi Allora via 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 Non ci serve più nulla Ma è bellissimo Non ci serve più nulla rispetto a quelle grandi cose ragazzi Via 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 Questo ce lo rimettiamo Questo tanto ce l'abbiamo già Questi li mettiamo Butta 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 Quanto è figo Che avrei mai buttato cose del genere così Però è giusto in questo caso Però ho fatto solo 3 diamond d'or Allora vado Vediamo io 12 di redstone 7 di oro 3 di iron ore E 7 di lapis Ok allora Sto iniziando ad ottenere i miei belli oggettini Hai perso dei diamanti No Adesso ne ho 4 Sono una fornace vivente Guardate come sono una fornace vivente È bellissimo È una figata Piovono diamantini e minerali Io soltanto 2 Un po' più triste sinceramente Un po' più triste Questi sono tutti i nostri diamanti Fere E se io ti dicessi Guarda Eccoli qua Allora Aspetta Facciamo così Per concludere Oggi Puoi mangiare I diamanti I diamanti Ma scherzi Stef Come lo spieghi Che mi hanno ucciso Non tutto ciò che brillucci Che è bello Ti ammazzo io Non sapevo Facendo questa cosa Fere Non lo sapevo Fere Lo sai benissimo Mi hai fatto mangiare I diamanti Mi hai fatto morire Tieni Tieni Mangiare un altro No No dobbiamo essere sicuri Che sia così No prova tu Eh no ma poi finisco Da qualche parte brutta No finisce il villaggio Lì dietro Non finisci da nessuna parte strana Confermiamo I diamanti Non sono così buoni Come può sembrare Non tutto ciò che sbrillucci Cavale tanto Comunque Speriamo che questo video Si è piaciuto È stato divertentissimo Mangiare i blocchi di minecraft È qualcosa di veramente Straordinario Sotto come sempre Come altri video Iscrivetevi al canale Campellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao